Desidero confessare, desidero confessare. Io vi ho salvati, voi e questa città, e tutte le vostre insignificanti vite. Avrei dovuto lasciare che Stannis vi trucidasse tutti. Desideri fare una confessione? Sì, padre. Sono colpevole. Colpevole. Non è questo che vuoi sentire? Ammetti di aver avvelenato il tuo re? No. Di quello sono innocente. Ma sono colpevole di un crimine più truce ed empio. Essere un nano. La mia colpa è questa. Non sei di certo sotto processo per essere un nano? Oh, sì, invece. Sono sotto processo per questo, dal primo vagito che ho fatto. Non hai niente da dichiarare in tua difesa? Niente tranne questo. Non sono stato io. Non ho ucciso io, Geoffrey, ma vorrei tanto averlo fatto. Guardare quel tuo perfido bastardo morire mi ha dato più piacere di centinaia di sguadrine bugiarde. Vorrei tanto essere il mostro che credete che io sia. Vorrei avere veleno a sufficienza per tutti quanti voi. Sarei felice di dare la mia stessa vita per guardare mentre lo inghiottite. Sir Merrin! Sir Merrin! Riporta il prigioniero nella sua cella! Non ho alcuna intenzione di dare la mia vita per l'omicidio di Geoffrey. E so che in quest'aula non riceverò alcuna giustizia. Lascerò perciò agli dèi decidere il mio fado. Io reclamo un processo per combattimento. lumière. LUC Grazie a tutti. Grazie a tutti.